E dalla leggendaria Si sbaula di super magici proprio Che mago Merlino le va di dare il pallet e il cappello Forse la bianca ha capito qua Animali animali benvenuti in questo nuovo fantasticissimo Cest opening su Clash of Hell Come sempre abbiamo spaccato tutto Superiamo i 50.000 mi piace se volete vedere un altro chest opening settimana prossima E godetevi il devasto e non solo quello Vi ricordo inoltre che oggi ci sarà la nuova puntata su social face Dove appunto ci sarò anch'io 19.40 sky1 o www.skyline.it E ovviamente gli screenshot migliori su Instagram Buona visione Animali animali Benvenuti in questo nuovo test opening Come vi ricordate nello scorso video abbiamo trovato la scintilla E il minatore ma ne manca ancora qualcuna Anzi in realtà tre Mastilolavico Io col mio dinosauro ti troveremo in questo nuovo chest opening E poi ti porto a fare la cacca non preoccuparti E bella a tutti ragazzi e ragazze sono Anime Bentornati in questo mio nuovo video Oggi siamo in questo nuovo Stopping Dove come potete vedere siamo arrivati finalmente in Arena 7 Come già penso abbiate visto dallo scorso video Che non ce l'ho riuscito però poi alla fine a fine video Che avevo messo lo screen Così quest'oggi possiamo trovare anche l'ultima leggendaria E anche la principessa e lo stregone di ghiaccio Che ci mancano Lo so che questo nuovo video Dove essere fatto con tutti e quattro i mates Ma per problemi di appunto incontrarci tutti insieme Non ci siamo ancora riusciti Ma arriverà Vi faccio solo questo in anticipo Per appunto non perdere troppo tempo tra uno e l'altro E direi subito Di iniziare Mi metto le cuffie come al milionario Voglio sentire proprio l'audio Cosa Ma vi immaginate se ho così tanto culo Che trovo nel baule omaggio Ci ho visto che trova le leggendari Fortunati voi Meno male voi che avete le chiappe 48 carati d'oro Allora andiamo subito Baule di omaggio Senza perdersi proprio in chiacchiere Or Buono Mi piace Voi con i guantoni Picchiate duro Picchiate duro Non i goblin Un altro baule omaggio E si fa così Sempre a scalare Sempre al più grande Una fornace Sì a fornace ci mettiamo pure ecco Beviamo la birra col gigante Mangiamo du spaghi Tra l'altro c'ho una fame Vabbè non demordiamo Ci sta Paoletto argento Cosa mi dirai? La panna dei barbari Gli sgarretti E basta Mi ha salutato così Cioè stava niente Abbiamo proprio raschiato il barile E non c'era nulla Cioè adesso esce veramente la carta di Zebo 89 Come volevi La valchiria E il barbarello Beh questi qua li avevo giusto messi in più Perché ho detto Vabbè dai Sicuramente qualcosa ci sarà dentro E invece L'abbiamo preso Lì Ma ho superato l'arena E costano anche di più Cioè ormai Più vai avanti Più costano Mi piangere il cuore Allora Facciamo così Scavichiamo Ma non apriamo Cioè in realtà sì Un baule magico Che non si sa mai Allora Un po' d'oro Buono così Ma uno Oh han vedi teo Ma un'offerta tipo il supermercato Un po' di domatori no eh Gigante royale La cabana per il campeggio 52 arcieri Principe Fermi tutti Signor principe Se mi vuol fare entrare nel suo reame La prego di farmi insomma Questo gran regalo Domaggio Di una leggendaria Vero? Era un principe tirchio Andiamo Baule super magico PEM Così Si bisogna picchiare No la batteria Chi se ne frega La batteria tua PEM PEM Volevano diventare 3 moschettieri Fermi Ma non si chiamavano Si erano i 3 moschettieri Quelli del Mazzorro Sbaglio Buono così 81 gigante royale Che un sacco di persone usano Che non ho ancora usato io E vabbè qua Festa grande proprio Madonna mia Ah Veleno Donna leggendaria Allora animale animale Bisogna alzare invece che le mani al cielo Adesso oggi dobbiamo fare tutti la Adesso davanti a voi Anche se siete col cellulare in mano Tenetelo fra i denti Fate il gesto della A Dobbiamo aprire assolutamente questo baule E trovare No già mi viene l'angoscia Tenete la mano Guardate che clicco I 3 moschettieri Buono così Sono forti Le guard Oh ho sbloccato le guardie Non mi ha portato in questura Ve prego Un'altra Valkyrie Un'altra Capanna goblin Un'altra La maddose Vabbè Che ci faccio con 399 giganti Un'altra La strega L'ultima Manca l'ultima E' CINTILLAAA Siamo avanti Un'altro baule magico Devo prendere un po' di zuccheri Ho fatto fatica prima Goleador ci fu massa Andiamo avanti C'è un po' di zuccheri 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 Principe nero Ok Non assomiglia tanto a Shrek Assomiglia Quando diventa uomo E si traveste Da principe Ottimo Che stiamo trovando tutte Va bene così Vai avanti Altre tre moschettieri Ancora i principi Ma non è un baule reale Proprio questo Sì ma qui Anima non è sazio Bisogna vedere altre carte Qua si è venute per il nastino labico Per quelle che ci mancano Vai così Apri tutto Un altro baule magico Vai Un baule magico Drago Che buono magato un cazzo Allora Non perdiamo le staffe Ciò che dobbiamo andare a trovare Anche oggi tra l'altro Perché bisogna esultare Anche per le carte normali Del deck Per portare avanti Sono queste qua Per ora abbiamo trovato Dell'altro deck Già tre carte Che non è male Ma a noi servono Le carte di questo deck qua Dai facciamo i bravi Doniamo un po' di carte Che tanto queste non ci servono Oggi ho fatto la mia carità di bene Ma basta così Andiamo avanti Mo si sbaula di super magici proprio Che mago Merlino Le va di dare il palle Te e il cappello Vai così La scarica ottimo Ci sta Abbiamo trovata una I tre moschettieri E ah Mo sono diventati una famiglia Anzi sei famiglie Pi nonni e bisnonni Mini pick Non mi servono Ok Ci possono ancora Una sega Abbiamo trovato un cazzo Vai avanti Allora il denaro non fa mai male Non mi interessa Ok Basta Si 45 domatori Porca puttana si Ecco Ma do L'ho chiamato proprio Dove ho trovato queste carte Cazzo le ho chiamate tutte Va bene Sono comunque contentissimo Zio Me ne serve un'altra Di carta Angel andaya Forse ne abbiamo Forse ne abbiamo Capito qua Dove sono le orde di sgherri Dove sono Le legendarie Pasta spirito del fuoco Qua c'ho la carbonella Per 500 estati Abbraccio Eh vabbè Il principio nero Allora abbiamo Esattamente se non sbaglio Nei miei calcoli Visto che in matematica Avevo 4 Abbiamo ancora Le gemme Per due bauli Super magici Allora Qua non ci siamo capiti Siamo in arena 7 E non abbiamo ancora trovato La leggendaria Dell'arena 7 Poi vabbè In arena 7 Abbiamo sbancato jackpot Dove sta Vale degli incantesimi Dove sta Dove Che poi non so È là È lo stregone di ghiaccio Dove Dove sta L'arena 4 Il mastino Addirittura Della arena 4 Il mastino Io pensavo che era quella dell'ultima Dove sei principessa Io Animali e animale Sono Si Su Sa Promo Che dalla lingua degli animali Significa siamo pronti Baule super magico Chiara un rito Per trovare una leggendaria Si va Lo so che sei fortunato Pacchetto Lo so che sei fortunato Ma si Ma dammi una furia Ma dammi sto gigante Si le scariche 200 scariche Mamma D'adrenalina Vuol dire che Il pacchetto è pieno E il pacchetto Il pacchetto sborsa Il pacchetto è sborsa Vero? No Non sborsa un cazzo Ho passato La principessa La principessa La principessa Lo sapevo E adesso sapete cosa vi dico? Io non lo apro Io non lo apro Io non lo apro Il baule super magico Perché non me la da Non me la da Andiamo di baule magiche Secondo me troviamo qualcosa Ve lo dice il zio anima E andiamo così Spacchettiamo solo bauli magici Ma si Ma tesla Ma cosa Il scheletro Bung Cosa mi vuole rappresentare Le carte Le carte di che cosa Ma si Ma apri Ma apri Ma su Non cincischi E guarda Vai così Di nuovo Si va avanti C'è la possibilità Lo so Non gli sgherri L'orda Orda Quando giri con i fratelli Con i cortelli E in orda Gruppo E vabbè Un golem Vicicretto alla schiena Con il golem Vai così Mortaio Sparami in alto Fammi vedere dove sta La leggendaria Dove vi Basta sgherri Una sfera infuocata Moschettieri Lo so che Allora c'è l'ultima L'ultima è E vai Lì dentro A marcire Allora Il pacchetto più veloce Del west Sgherri ancora Basta sgherri L'orda Vabbè Io però ci ho provato Pensavo che fosse Più fortunata Sta cosa Comunque Anche oggi Due legendarie Avrebbe ritrovato La scintilla Che sembrava Quella più difficile Da trovare E una nuova Legendaria La principessa Vuol dire che ne mancano Solo due Mastino lavico E stregone il ghiaccio Sono sicuro Che le troveremo Nel prossimo Pack opening Con i mates Nel caso Si dovesse ancora Ritardare Per varie questioni Io vi ringrazio Tutti per la visione L'avete visto Quando fatela Fatela anche a scuola Fatela Non vi interrogano Fatela Avete preso un bel voto Chiamate l'aiuto Di tutti gli animali Io vi ringrazio Per tutti la visione Superiamo i 50.000 Mi piace Se ne volete comunque Vedere un altro Dice stopening Su clash royale Noi ci svecca Domani con un nuovo video Stay angry Stay animals Spauveggiate Oh